5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 6 lunga, 10, al cartello tornante destro, poco leva. In sinistra 6, per destra 5 lunga, in sinistra 5 diventa 4, meno occhio interno, 4, meno occhio interno, qua. Per destra 5, 20, sinistra 4 diventa 3, sudosso al palo, in destra 4, 20, sinistra 5 diventa 3, gira lunga, chiude, gira lunga, chiude. Destra 5, 2, tempi, per sinistra 4, in destra 4, meno, per tornante sinistro leva. Tornante sinistro leva. Destra 4 lunga, 2, tempi, 20, al rai, attenzione, destra 1, chiude, 1, chiude. Sinistra 3, per destra 3 sale, in sinistra 4, 20, a destra, sinistra 4, per destra 5, indosso, in sinistra 6, 20, stai a destra per sinistra 3, 3, in destra 3, due tempi. Sinistra 3, in destra 3, due tempi, sporco per sinistra 3, meno, sinistra 3, meno, 20, destra 5, 150, stai a sinistra, attenzione, attenzione. Destra 5 scoppone in sinistra, 5, 30, occhio questa. Scicanna entra a destra, 40, destra 5, in sinistra 3, corta, occhio in uscita, 30, destra 1, sinistra 3, corta, occhio in uscita, 30, destra 1, 10, destra 1, per sinistra 1, occhio interno, 30, sinistra 3, due tempi, tieni, fallo. Bene, continuo, in destra 3, meno, no interno, no interno, 20, sinistra 3, meno, per destra 3, più, in sinistra 3, meno lunga, gira, 30 al cartello, sinistra 4, in destra 3, 4 qua, in destra 3, in destra 3, destra 3, per sinistra 2, gira, tieni, in destra 1, secco, uno secco. Per sinistra 3, lunga, tieni, in destra 1, 20, destra 5, per sinistra 3, lunga, gira, tieni, in uscita stessa, sinistra, destra 1, uno, destra 1, in sinistra 4, 30 al cartello, sinistra 3, tieni, in destra 2, occhio interno, 20, destra 2, occhio interno, 20. Al cartello, attenzione, attenzione, sinistra 3, occhio interno, destra 3, forse, taglia, sinistra 3, lunga, gira, tieni, apre in destra 3, meno, apre in destra 3, meno, meno. Per sinistra 4, più 100, 4, più 100, cartello rovescio, chicane entra a destra, chicane entra a destra, tranquillo eh. 150, destra 3, più, in sinistra 3, più, tieni, vai 150, sinistra 3, più, tieni, vai 150. 150, stai a sinistra, destra 3, più, tieni, in sinistra 3, gira, tonda, 20, stai a sinistra, per destra 4, stai a sinistra, per destra 4, 30, destra 4. 10, a destra, sinistra 3, in destra 3, sinistra 3, in destra 3, per sinistra 3, destra 4, per Arrai, sinistra 4, diventa tornante sinistro, apre, occhio interno. Destra 3, due tempi, lascia, per sinistra 3, 10, 3, 10, destra 3, più, vai 100, 3, più, vai 100, stai a destra, sinistra 3, intornante destro. 20, destra 3, per sinistra 3, lunga infinita, palla bene, destra 3, per sinistra 3, lunga infinita, tieni la costante. In destra 4, per sinistra 4, in destra 5, per sinistra 5, 5, per sinistra 5, 50, sinistra 5, diventa 4, 5, diventa 4, marcia, in destra 4, lascia, 5, diventa 4, qua. In destra 4, in destra 4, lascia, 20, destra 5, 50, Arrai, destra 3, torna, qua, destra 3, torna, apre, sinistra, per destra 3, di sinistra 4, lunga, stai a sinistra, 100, sinistra 4, lunga 100, stai a sinistra. Per destra 4, per sinistra 4, meno, tieni, destra 4, occhio, per sinistra 4, meno, tieni, 50, stai a sinistra, destra 5, in sinistra 5, 30, sinistra per destra 5, tornante destro. Occhio questa, eh. Boh, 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 boh.